Non mi piace fare presentazioni, quindi mi presento di solito Facendo una roba del genere Da Torino accento, vado accento, quando accendo barre io l'accento Mica cambio l'accento per incastrarle fino al centro del mirino Al centro ce ne declino, centro dentro con calci di campo A tempo mentre rido, scrivo per sentirmi vivo Mica divo, grido per sentirmi primo Mica figo, neanche un mito, manco il preferito Entro distinto, non punto all'istinto, frate mi distingo Sopra il vizio non vichingo e tu mi sembri estinto In ogni pezzo spinto, con le barre che spingo Tutto quadra come dentro ad un dipinto Sembra che dipingo, io non fingo Come certi che da fuori sembrano buoni Ma da dentro sono serpi come fermi lingua La differenza è sostanziale, qua c'è il vero potenziale Ti dovresti potenziare, sto col mio compare Noi siamo in due senza un arsenale Ma alziamo un livello ad un livello esponenziale Wow